Dove sei Alessandra? Dobbiamo iniziare a fare il conto alla rovescia, eh? Stai arrivando, oh! Stai arrivando, stai arrivando, stai arrivando, ti do la mano io con la bottiglia Ti ho portato anche un bicchiere Grazie, e dove sono? I ragazzi, chiamiamo tutti gli artisti sopra il palco 42 secondi 40 39, 38, 37, 36, 35 34, 33, 32, 31 Daniele, prendi tu, prendi tu, stappa tu 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 17, 16, 15, 14 Fatemi sentire anche da casa 9, 8, 7, 6, 5, porta bene 3, 2, 1, auguri 6 Lo facciamo esplodere lo studio Buon tutto, buona fortuna, tanta salute, qualche soldino che non guasta, tanta felicità Auguri ragazzi, auguri l'orchestra, gli artisti, cine, si tocca uno, vanno toccati tutti, eh? Vanno toccati tutti, vai avanti col tuss, vai col tuss, vuota qua, vuota qua, guarda che festa Auguri ragazzi, auguri, auguri Ragazzi, auguri, auguri, cin, avanti, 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 teniamo il botto No, no, è mio Marco, cin, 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 non voleva fare il bigliere Cin, cin, il cameraman Marco, paghiamo Dove sei? Guarda qui, paghiamo Vai avanti, il desiderio ce l'hai? Me lo dici dopo Me lo dici dopo, partiamo con il samba Du Brasio, falsa Vai, vai col trenino, il trenino che porta bene Accodiamoci al trenino, forza Auguri a voi Auguroni Auguroni, auguroni gli amici a casa Tante gazzoni Tanta musica Tanto divertimento Que via la Hurra Tante gazzoni Caz�ion Tanti gazzoni Mantra musica Tanti gazz brother Tanti gazzoni Tanti gazzoni Tanti gazzoni Tanti gazzi Tanti gazzoni Grazie.